Ennesima sconfitta del Francavilla al Fittipaldi per 4-2. Questa volta però sono i pugliesi dell'Altamura a portare a casa una preziosa vittoria, soprattutto per come è andata la partita. Il risultato netto potrebbe far pensare a una grande superiorità dei pugliesi. In realtà in campo si è visto sicuramente il miglior Francavilla della stagione. Gli episodi hanno condannato la squadra di Mister Lazic, sfortunata in più di un'occasione, a partire dai due disimpegni sbagliati di Marziale, che hanno portato al gol i pugliesi nelle uniche occasioni del primo tempo, alle due traverse colpite dai rossoblù. L'Altamura, dopo appena tre giri di lancette, passa in vantaggio con Santaniello, che approfitta di un errore a centrocampo di Marziale, e con una ripartenza rapida di Danna, che smarca Santaniello e fulmina il portiere. Al decimo, Francavilla vicinissimo al pareggio per una svista di Morelli, che rinvia il pallone sui piedi di Volpicelli, che entra in area e tira, trovando la respinta del portiere in uscita. Al sedicesimo, colpo di testa di Gassama sotto porta, la palla va di poco al lato. Al diciottesimo, punizione di Volpicelli, ma il suo tiro va fuori. Al ventiquattresimo, ancora Francavilla in avanti, con Pagano che di testa chiama ad una strepitosa respinta a Morelli. Il gioco è quasi completamente di marca Francavilla, che però non riesce a concretizzare in porta. Non lo fa nemmeno con Del Prete, che ci prova di testa, ma l'arbitro fischia per fuorigioco. Al 33esimo l'ex rossoblù di Senso, su una punizione sporcata dalla barriera, non impensierisce al Vigini. Un minuto dopo Volpicelli fa partire un tiro a giro dal limite, strepitoso ancora l'intervento del portiere. Ma tutta la fatica dei padroni di casa si infrange sul raddoppio degli ospiti, che al 36esimo approfittano di una scivolata di Marziale, che lascia libero Danna di intercettare la palla e di insaccare per il 2-0. Il primo tempo si chiude con una traversa di Del Prete su punizione. Nella ripresa al quinto, Masini, tutto solo davanti al portiere, non riesce a segnare il gol con il portiere che para. Due minuti dopo, Volpicelli, dalla distanza, manda il pallone poco alto sulla traversa. Subito dopo, occasione ghiotta per Del Prete, che viene anticipato all'ultimo momento sotto porta. Al nono gli ospiti agiscono nuovamente in contropiede, di nuovo Santaniello si trova da solo davanti al portiere e con freddezza insacca per il 3 pugliese. Al 19esimo tiro di Zappacosta al lato di Poco. Al 21esimo secondo legno per il Francavilla su colpo di testa di Masini. Al 30esimo è Volpicelli a mandare la palla alta di Poco su punizione. E come se non bastasse la sfortuna fin qui accumulata, al 31esimo il Francavilla resta in 10 per l'espulsione di Cimino per fallo da ultimo uomo. L'arbitro concede il rigore, sul dischetto va il subentrato Figliolia e fa poker per i pugliesi. Al 43esimo nuovo rigore, questa volta però per i padroni di casa, per fallo di mano in aria di Gambuzza. Sul dischetto Volpicelli va e segna. Passano pochi minuti e in pieno recupero nuovo rigore concesso al Francavilla per un fallo di Caldore, che mette la mano tra la porta e il tiro di Ballante. Il numero 27 pugliese viene espulso e Volpicelli sigla l'inutile raddoppio. Magra consolazione per un Francavilla che sicuramente avrebbe meritato molto di più.